Un film d'antri tempi che racconta cento anni di vita della birra Icnusa. Parliamo di forza. Uno spot girato alle porte di Cagliari che ha coinvolto 200 comparse del posto e che rappresenta un secolo di storia e di passione. Della bionda diventata uno dei simboli della voglia di farcela, un sinonimo di successo. Parliamo di carattere. Il Cnusa, l'antico nome della Sardegna, che in greco significa impronta e si riferisce alla forma dell'isola, che secondo una leggenda rappresenta la traccia del piede della divinità che l'ha creata. Immagini in bianco e nero e la magia di antiche feste equestri. Immagini che fanno venire in mente i colori, gli odori e i sapori di un'isola che molti conoscono solo per il turismo, ma che conserva aspetti selvaggi, incontaminati, tutti da scoprire. Bionda Sardegna dal 1912 Bionda Sardegna dal 1912 Bionda Sardegna dal 1912